Biblioteca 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 Costoso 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 Intelligente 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 Nebbia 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 Museo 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 Solido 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 Portafortuna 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 forte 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 albero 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 attività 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 biblioteca costoso costoso intelligente intelligente nebbia nebbia museo museo solido solido portafortuna portafortuna forte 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 albero albero attività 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 lungo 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 eccellente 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 nevoso maschio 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 uomo d'affari orecchio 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 nevoso nevoso maschio maschio orecchio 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 Biglietto Ordine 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 Mostrare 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 Pilota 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 Selvaggio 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 Qui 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE Ragionare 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 Fretta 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 Cartolina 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 Biglietto Biglietto Ordine Ordine Mostrare Mostrare Pilota Pilota Selvaggio Selvaggio Qui Qui LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE RAGIONARE RAGIONARE FRETTA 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 NUVOLOSO CORAGGIO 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 OBEDIRE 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 MIELE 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 FRONT Davanti Noi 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 Luminosa Costruzione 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Nuvoloso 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 Coraggioso Coraggioso Obbedire Obbedire Miele Miele Davanti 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 Noi Noi Luminosa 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 Costruzione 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cartone animato Cartone animato Cartone animato Tuttavia Riga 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 Luna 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 Percento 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Astuccio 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 Impostato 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 Venire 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 Tavola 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 Permettere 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 Sussurro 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 Luna Percento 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 impostato venire venire tavola tavola permettere permettere sussurro sussurro sicuro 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 chiaro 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 traffico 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 angolo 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 uavo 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 tigre rilassare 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 elettronico ridere grafico grafico sicuro chiaro traffico angolo uovo uovo tigre tigre rilassare rilassare elettronico elettronico ridere ridere grafico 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 proprietario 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 ingegnere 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 stupefacente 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 Obiettivo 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 Prestare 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 Elemosinare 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 Cercare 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 Collegare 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 Bruciare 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 Bello Bello Protietario Protietario Ingegnere Ingegnere Stupefacente Stupefacente Obiettivo Obiettivo Prestare Prestare Elemosinare Elemosinare Cercare Cercare Collegare Collegare Bruciare Bruciare Sentire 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 Soleggiato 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 Alimentazione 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 Simpatico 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Classico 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 Presto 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 Spine rules sembrare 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 Già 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 nascondere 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 sentire sentire soleggiato soleggiato alimentazione alimentazione simpatico simpatico il giro il giro classico classico presto presto sembrare sembrare già già nascondere nascondere genere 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 dramma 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 luce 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 favola cielo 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 piano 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 Mentre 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 Negozio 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 Fatto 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 Orgoglioso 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 Genere Genere Dramma Dramma Luce Luce Favola Favola Cielo Cielo Pieno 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 Mentre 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 Negozio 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 Fatto Fatto Orgoglioso Orgoglioso Riciclare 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 Sinistra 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 Senza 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 Sicurezza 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 Pochi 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 Segreto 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 Semplice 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 preferito mais mais popolare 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 riciclare sinistra sinistra senza sicurezza sicurezza pochi pochi segreto segreto semplice semplice preferito preferito mais mais popolare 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 incontro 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 bere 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 tutti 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 gâleggiante e leggiante lato rettangolo rettangolo blu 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 significare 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 onesto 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 diligente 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 incontro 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 galleggiante galleggiante lato lato rettangolo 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 blu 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 significare significare onesto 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 diligente diligente lato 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 strano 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 debole debole mestissa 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 gettare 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 importa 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 import essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo saltare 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 sopra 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 io io strano strano tomba tomba debole debole me stessa me stessa gettare gettare e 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 pagare sopra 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 grande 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 pagare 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 famoso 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 tenere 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 Amico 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 Forbici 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 Fortunato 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 Friggere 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 Vincere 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 Indiano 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 Grande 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 Pagare Pagare Famoso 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 Tenere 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 Amico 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 Forbici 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 Fortunato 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 Vincere Vincere Indiano Indiano Esame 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 Rapporto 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 Chiesa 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 Cavallo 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 Credere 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Fortuna Fortuna Tredici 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 Ciclo Ciotola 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 Nero Rapporto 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 Ritorno Ritorno Fortuna Fortuna 13 13 Ciclo Ciclo Ciotola Ciotola Gamba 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 Sciare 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 Passato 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 Assonnato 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 A partire dal A partire dal Danno A partire dal A partire dal Coda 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 altro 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 generalmente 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 plastica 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 Messaggio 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 Gamba Gamba Sciare Sciare Passato Assonnato Assonnato A partire dal A partire dal Coda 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 Altro Altro Generalmente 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 Plastica Plastica Messaggio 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 Giro Turistico Giro Turistico Giro Turistico Giro turistico Ferrovia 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 Ape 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 Diventare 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 Che cola Che cola Che cola Che cola A buon Mercato A buon Mercato A buon Mercato A buon Mercato Taglia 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 Posto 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 Et Quartire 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 Scusi scienziato giro turistico ferrovia ape diventare che cola che cola a buon mercato taglia posto posto quartiere scienziato fallire fallire lezione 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 evento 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 introdurre introdurre piovoso piovoso la minestra la minestra la minestra posare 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 lieto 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 rispetto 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 salute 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 fallire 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 lezione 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 Piovoso. La minestra. La minestra. Posare. Posare. Lieto. Lieto. Rispetto. Rispetto. Salute. Salute. Soldato. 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 Suggerire. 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 Fresco. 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 Scienza. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Strada. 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 Pasto. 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 Medicina. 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 Dipingere. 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 Programmatore. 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 Soldato. Soldato. Suggerire Suggerire Fresco Fresco Scienza Scienza Attività commerciale Attività commerciale Strada Strada Pasto Pasto Medicina Medicina Dipingere Dipingere Programmatore Programmatore Avere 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 Maestro Maestro Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Cuore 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 Dai un'occhiata. Stosera. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Nebbioso. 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 Mercato. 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 Ambiente. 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 Avere. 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 Maestro. Maestro. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Cuore. Cuore. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Stasera. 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 Sito web. Sito web Nebbioso Nebbioso Mercato Mercato Ambiente Ambiente Telescopio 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 Mettere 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 Bianca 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 Programma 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 Impiegato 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 Spazio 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 Caccia Giù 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 Divertente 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 Pianta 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 Telescopio Mettere Mettere Bianca Bianca Programma Impiegato Spazio Spazio Caccia Caccia Giù Giù Divertente Divertente Pianta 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 Scegliere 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 Rifiuto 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 Dimenticare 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 Pesseporto Dimenticare Itinerario? Studia. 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 Volontario. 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 Rumore. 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 Per. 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 Futuro. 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 Scegliere. Scegliere. Rifiuto. Rifiuto. Dimenticare. Dimenticare. Pesseporto. Pesseporto. Itinerario. Itinerario. Studia. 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 Volontario. Volontario. Rumore. Rumore. Per. Per. Futuro. Futuro. Veloce. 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 marrone morbido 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 poesia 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 a a a a appena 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 piangere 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 fuoco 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 notte veloce veloce click click marrone marrone morbido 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 poesia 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 a a a appena pagina a appena appena ma portone copesine pesina appena passaggio ciao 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 principale principale scuotere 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 come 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 difficile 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 macchina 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 caldo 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 lontano città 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 passaggio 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 ciao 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 principale principale scuotere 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 come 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 i i i i i i i macchina caldo lontano città temperatura totale costruire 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 sottrarre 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 pericoloso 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 nulla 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 un altro un altro un altro un altro angelo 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 perdere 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 raggiungere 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 totale costruire costruire sottrarre sottrarre pericoloso pericoloso nulla nulla un altro un altro angelo angelo perdere perdere raggiungere raggiungere straniero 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 salutare calendario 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 benvenuto benvenuto nome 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 buio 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 dritto dritto partire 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 cameriere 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 accadere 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 straniero straniero salutare calendario calendario benvenuto benvenuto nome buio buio dritto partire partire cameriere cameriere accadere accadere grazie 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 tupazzo tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve punto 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 dentista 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 danno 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 inquinare inquinare nube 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 simbolo simbolo lento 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 e e e e grazie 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 tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve e i e dan e Danno Inquinare Inquinare Nube Nube Simbolo Simbolo Lento Lento E E Ventoso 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 Povero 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 Metà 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 Ascolta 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 Giall Giallo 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 giocattolo attraverso attraverso riso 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 nuovo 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 dio ventoso ventoso povero povero metà metà ascolta giallo giallo giocattolo giocattolo attraverso attraverso riso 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 nuovo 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 dio dio regina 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 avvocato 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 asciutto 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 Perché salvare. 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 Freddo. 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 Intelligente. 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 Madre. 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 Marcatore. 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 Insetto. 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 Regina. Avvocato Asciutto Perché Perché Salvare Salvare Freddo Freddo Intelligente Madre Madre Marcatore Insetto Insetto Bloccare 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 Violento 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 Raccogliere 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 Aereo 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 Cucinare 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 storico parete viaggio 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 presto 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 importante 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 bloccare bloccare violento raccogliere raccogliere aereo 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 cucinare cucinare storico storico parete parete viaggio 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 presto presto importante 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 panico pianeta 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 Proprio. Drago. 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 Come. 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 Capo. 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 Torta. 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 Sapone. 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 Cerchio. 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 Isola. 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 Tu. Pianeta. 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 Proprio. Proprio. Drag Dici. C'è un bar. Isola. C'è un утto. Adici. Musica. corporate. Officineu. Capo. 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 Sanna. Capo. TORTA SAPONE CERCHIO ISOLA TU TU SQUILLARE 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 FEBBRE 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 ESSERE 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 INVENTARE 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 I SOLDI I SOLDI I SOLDI I SOLDI I SOLDI SPECIALE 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 CAPITALE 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 Presidente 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 Ricorda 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 Squillare Squillare Febbre Febbre Essere Essere Inventare Inventare I soldi I soldi Scoprire Scoprire Speciale Speciale Capitale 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 Presidente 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 Ricorda Ricorda Bene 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 Impressionare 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 Parco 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 Invitare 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 Ancora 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Bottegaio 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 Comunicare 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 Cura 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 Secchio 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 Bene Bene Impressionare Impressionare Parco Parco Invitare Invitare Ancora Ancora Sopravvivenza Bottegaio Bottegaio Comunicare Comunicare Cura Cura Secchio Secchio Bisogno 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 Terra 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 Natura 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 Roccia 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 Combattimento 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 Fratello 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 palla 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 banca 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale veicolo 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 bisogno bisogno terra terra natura natura roccia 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 combattimento combattimento fratello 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 palla palla banca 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 centro commerciale centro commerciale veicolo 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 scusa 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 mite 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 mattina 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 spingere solitario solitario pianista pianista vacanza vacanza differenza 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 conservare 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 scusa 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 mattina mattina spingere spingere solitario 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 differenza differenza conservare conservare nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze avanti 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 casco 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 mezzo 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 attore attore giocare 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 can cane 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 personaggio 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 rosa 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Avanti Avanti Casco Casco Mezzo Mezzo Attore Attore Giocare Giocare Nessuno Nessuno Cane Cane Personaggio Personaggio Rosa Rosa Insieme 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 Direttore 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 Vero Esempio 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 Elettrico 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Modificare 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 fa fa insieme insieme direttore direttore vero vero esempio esempio elettrico elettrico durante durante far cadere far cadere tempo meteorologico tempo meteorologico modificare modificare fa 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 hanke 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 vestito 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 ragazzo animale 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 buco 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 artista artista domanda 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 moglie moglie ufficio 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 hanche hanche vestito vestito ragazzo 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 ufficio artista artista domanda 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 moglie nato ufficio ufficio